Nicola, fissa! Fiera d'autunno bagnata, non dalla pioggia ma dalla birra e dunque fiera fortunata. Bassano fa segnare il sold out nel centro storico trasformando il tradizionale rito del gemellaggio con Waron e Mulaker in un abbraccio forte come la volontà di crescere insieme. Non è il primo anno che vengo a Bassano, è una tradizione che si ripete da anni e sono sempre felice di venire qui. Un brindisi sindaco per? Per suggellare questo gemellaggio che ormai compie 50 anni, con Frank Snyder c'è un'ottima collaborazione e abbiamo tanti progetti anche per i prossimi anni. La birra e l'entusiasmo di Mulaker a fare da cornice i brindisi e poi le eccellenze di Waron con le sue noci, i suoi prodotti e i ragazzi del liceo agricolo. Ci piace sempre molto essere qui, noi a Waron amiamo Bassano. A suggellare una giornata che inaugura di fatto la stagione dei grandi appuntamenti invernali in città è stata la musica con i giovani dell'orchestra di Mulaker e quelli della filarmonica bassanese che insieme si sono esibiti sul Ponte Vecchio in un suggestivo e quanto mai appropriato fuori programma. Abbiamo voluto cambiare passo anche sull'organizzazione della firma, soprattutto sull'ospitalità delle città gemelle quindi li abbiamo spostati da Piazzetta Guadagnini a Piazzotto Monte Vecchio quindi per dare più visibilità e il messaggio che vogliamo lanciare quest'anno è investiamo sui giovani e sulle nuove generazioni, quindi la musica unisce i popoli ma ovviamente noi puntiamo molto anche sugli scambi culturali, sugli scambi da un punto di vista delle istituzioni scolastiche e anche sportive.